Il suo sogno Il sogno Facevo lo stesso sogno da giorni Ma non riuscivo a finirlo Nella mia testa è entrata una melodia Che provai anche a riprodurre sul pianoforte Ma c'era qualcosa che non andava I tasti iniziavano a staccare la sede del bianoforte Iniziavano ad urlare La melodia nelle mie testa diventava sempre più forte E poi Tutto si fermava Continuava a non capirsi Era tutto così strano La mia stanza diventava sempre più buia Come il vuoto Non vedevo nulla Iniziavo a sentire il rumore assordante I miei arricchi stavano per scoppiare E poi Iniziavo a precipitare Un baratro Senza un punto di carrozza Infinito Infinito Questo è stato in assoluto Il mio incubo peggiore Il mio primo incubo da quando sono qui In questo manicomio Il mio primo dysfunctionale A presto Grazie a tutti.